Con Avis si va nei vasi della solidarietà Blu e rosso, sporco e pulito, ieri discrimina, oggi salva Uniti dal fiume della vita il sangue Avis, noi, piccole gocce per un oceano d'umanità Donare è il primo passo contro l'indifferenza Donare significa creare una nuova parte di se stessi Dona sangue, salva una vita